Ho preparato con minuziosa cura Pozione di filtro magico realizzato con la seguente mistura Maltodozzo maturato in pianura Con radici di mandragola raccolta in Ispagna Pacche di ginepro essigate in montagna Semi di finocchio selvatico di calabria Coca Bolivia che dia effetto inebria Eccelso coriandolo macerato nel vino La miglior polvere di macinato comino Della buona curcuma veramente non guasta Una grattata di zenzero ma in dose casta E di ottimo rafano proprio un pizzichino E una piccola parte di piccante zimino C'è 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 ho come rimedio alle pene d'amore, per purificare l'anima e fortificare il cuore. Io l'ho provato, ma sono un poeta maledetto, e con me sta intrugno, non ha alcun effetto. Perciò ritorno a una vita normale, a ingurgitare vino e a trangugiare maiale. C C C C E A Femme Femme E a Femme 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 Grazie a tutti.